La mia madre era una cantante. Repertorio internazionale, italiano, greco. Atene! Un sorriso per la stampa? Chees! Mio fratello ha ereditato il suo talento. E l'avevo detto di non venire ad Atene. Ma oramai sono qua. Non si nota che io e te siamo albanesi. No, ma si nota che tu sei una checca. Ti sei fatto pure biondo. Prima di morire la mamma mi ha detto che l'innominabile è ancora vivo. Lo sai che è ricco sfondato? Noi non abbiamo un padre, ok? Ficcatelo nel cervello! Perché non mi dai retta? Partiamo, andiamo a Salonico, è il nostro diritto. Adesso mai più, ci prendiamo i soldi e la nazionalità greca lo dobbiamo fare. Oh merda, rumore. E dove l'hai trovata? Non credo ai miei occhi. Teni tesoro, almeno ti ricordi di tuo padre? Sì, perfettamente, certo. Ma se avevi appena due anni. Che diavolo! Buongiorno signora. Le volevo dire che suo marito è mio padre. Cioè, il mio padre biologico. È lui, è lui, è nostro padre! Ma è vero, sei tu! È da anni che volevo guardarti in faccia di qualcosa. Parla cazzo, parla, parla! Da stasera, la mia vita, le mani di un ragazzo. No! Non, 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 non Grazie a tutti